Tra tutti abbiamo lasciato il camping a San Teodoro e prima di raggiungere Olbia, dove sosteremo in Libera prima dell'imbarco, ci visitiamo Posada. Siamo arrivati a Posada e adesso ci accingeremo a visitare. Abbiamo parcheggiato in un ampio parcheggio dove abbiamo trovato anche un simpatico chiosco dove far colazione o pranzare. Alle mie spalle i murales che illustrano la storia della torre di Posada. Come sempre, ogni visita inizia con la sua bella salita. Ora entriamo nella parte murata dove andremo a visitare il castello della Fava. Posada, sorta sulle ceneri dell'antica Fedonia, sorta sulle ceneri della Fenicia Posada, no. No, no, aspetta. Sorta sulle ceneri della Fenicia Fedonia, Posada è uno dei centri più antichi di terra sarda. Ma cazzo, ma mi incasino, perché. Sorta sulle ceneri della Fenicia Fedonia. Sorta sulle ceneri di un'antica città fenicia, Posada è uno dei centri sardi più antichi, forse risale addirittura al periodo italo-etrusco. A dominare il borgo, dal XIII secolo, è il Castello della Fava, che forse era una residenza turistica ante litteram dei giudici. La torre deve il nome a una leggenda che narra dell'assedio di una flotta turca e dell'inganno ingegnato dai posadini. L'inganno consisteva nel fatto di aver fatto mangiare l'ultima manciata di fave ad un piccione che è stato poi mandato in volo. Questo ha fatto sì che gli invasori ipotizzassero che la popolazione avesse una grande riserva di cibo e quindi hanno desistito all'attacco e all'assedio e quindi la città di Posada si è salvata. A partire dal IV secolo, Posada fu vittima di incursioni di pirati saraceni che l'adocchiarono dal mare come un tesoro. Ed eccoci arrivati in cima alla Torre della Fava. E non fate battute. Ora proviamo a scendere. Non ci resta che rifocillarci dalla fatica con un buonissimo panino con il polpo
ovviamente bagnato da una fantastica ichnusa. Ed eccoci qua, di nuovo al mare, dopo una bella visita del castello e del paese di Posada e un buon pranzo al chiosco dove abbiamo parcheggiato il camper. Ottimo panino con il polpo. Siamo arrivati qui in spiaggia, parcheggiato in uno dei numerosi parcheggi a pagamento, 10 euro per i camper tutto il giorno, anche se arrivi quasi alle 14 come è successo a noi. Il posto è bello, peccato per il vento di levante che dal mare spinge verso terra e quindi muove un pochino il mare stesso. Non sembra nemmeno di essere ad agosto, pochissimi ombrelloni, la spiaggia è libera, pochissima gente. Ve la mostriamo anche questa, che nonostante tutto è molto bella, soprattutto dopo una sudata a Posada. Proprio alla foce del fiume Posada, un torrentino con una buona capienza di acqua. Come potete sentire il vento non dà scampo. Il mare ha scavato talmente tanto questa spiaggia che si è reclinati, ci si sdraia inclinati. Buongiorno, salve, salve. E in lontananza si può vedere ancora il castello di Posada. Ed ora un bel bagno, non ce lo toglie proprio nessuno. Ciao ciao, a dopo. Lasciamo Posada e la sua spiaggia, questa terra wild, ci ha impolverato completamente Mach 2, già era conciatissimo, ora gli è andata la botta definitiva, botta di grazia proprio, e raggiungiamo un ristorantino dove andiamo a mangiare una pizza, un porcetto, l'ultima cena insomma, prima di arrivare ad Olbia e ahimè, terminare così questo viaggio. Non è bella la dicitura ultima cena, eh? Ultima cena, vabbè, modo di dire. E forse dormiremo in un nuovo posto, vediamo un po' se troviamo una location adatta rispetto al porto caotico dove siamo sempre andati a dormire. Poi abbiamo trovato un supermercato, sì, pieno di camper, va bene, però dove si sta sicuramente più tranquilli, dove ci sarà meno casino. A dopo. Stavolta devo dire di sì, siamo veramente alla fine. Passiamo quest'ultima notte in questo nuovo parcheggio, pensando che fosse un parcheggio silenzioso, invece siamo proprio sotto la rotta degli aerei. Però è pieno di camper, si fa due chiacchiere, si beve un mirto. A domani, buonanotte. Non siamo ancora partiti, ma già ci manchi. Grazie Sardegna per quello che ci hai donato. Grazie Sardi per l'accoglienza. Grazie ai nuovi amici incontrati. Arrivederci e a presto. La scienza è la leggenda del flamenco della Taranta, è fra l'algebra e la magia, la scia di quei marinai, è quell'onda che non smette mai, che il Mediterraneo sia. Find the lemon.
che non te ne porta, ad ognuna può campare, la ricchezza che ognuna porta, ogni uomo con la sua stella, nella notte del Dio che balla, e ogni popolo col suo Dio che accompagna tutti i marinai, è quell'onda che non smette mai, che il Mediterraneo sì. Sempre navigando tra nord e sud, tra l'oriente e l'occidente, e nel mare delle invenzioni, quella bussola per navigare, Nina Pinta e Santa Maria, il coraggio di quei marinai, e quel viaggio che non smette mai, che il Mediterraneo.